Siamo entrambi che registriamo un episodio Io ho deciso di registrare con lui perché mi cago troppo sotto a giocarci E lui registra con me perché... Si caga troppo sotto a giocarci Esatto Allora, io mi ero fermato subito dopo l'età Oni Io dovevo andare da Italy ma preferisco un attimo visitare questa parte della... Uh, un'armatura Uh, c'è un bauletto Che non si apre Un'armatura Spade Io devo tornare in biblioteca per me Voglio questa armatura Datemi l'armatura Andate a fare in culo Qua c'è qualcosa di nascosto Item Non posso usarlo, affanculo Uh, me ne ho dato degli orighiri Yeeey, orighiri Che cazzo di cibola Le palline... È presente la pallina di... Ah, ah, quelli Si La pallina è tanto carina Ok, qua c'è un muro Un muro Qua però c'è una porta Una porta Ok, è chiusa È chiusa È meglio il muro Ok, devo tornare da Italy Che dovrebbe essere da tutte parti Allora, per chi stia guardando il video Sono arrivato qua per spizio perché ho voluto continuare ieri il gioco Cioè, non sono arrivato più avanti di tanto Sono arrivato qui, il bel marshmallow Ok, stavolta non sono stupido ma chiudo la porta a chiave Si Si può chiudere a chiave? Si Oh, chi è? Ah, Italy, vaffanculo, mi hai colpito Vaffan Italy Dopo il marshmallow dov'è che devo andare? Ah si Lo so Da Germany Per spizio Lo so già Devo andare da Germany che si è barricato Si è fatto la porta in acciaio Ok, se invece voi vi ricordate il vecchio mio video Avete capito perché ho chiuso la porta Germany si è craftato una porta di acciaio Voleva zeranato a minare Che sta succedendo? La musica si è fermata Si è fermata nel senso non senti più nulla Oh merda Qualcuno cerca di sfondare la porta con pisellate Sento un battito di un cuore con qualche problema Magari la uni che sta scappando dall'età uni Prussia è giovanata nel partenale Ah, non è vero, non è tale È Prussia Vediamo un po' Vediamo un po' l'equipaggiamente di Prussia Ah, ho una fottutissima spada di merda Ma il personaggino ti segue oppure lo vedi là e basta? No, lo vedo un attimo lì e basta Oh, la porta aperta Wow, è pitch black in her Edith switch Pound the switch, push it Ok, appena ho fatto la pigna E basta Ok Inculato Io vorrei fare una grandissima bastardata Rubare l'equipaggiamente di Prussia E metterlo al mio personaggio Aiutami, aiutami Sono clotto appena iniziato contro l'età uni Ok, invece io esco dalla porta Tanto non ci sarà niente È brutto come la fame Merda, mi ha sgamato Ma vaffanculo Si era messo dito la porta Ad aspettarmi Sei una merda, ragazzo Un pezzo di merda Mi ha attaccato Io che oggetti no Posso usare la frusta, vero? L'ho ucciso Good grief, mi ha detto Good grief, che sono un grief Vabbè, l'abbiamo appena ammazzato È scappato Uh, una chiave Un pezzo di merda Deve morire Ah, ti ho anche grittato Ma scusa Io ero da dentro fino a un attimo fa Adesso sono fuori Uh, la la Uh, la la Muori, pezzo di merda Non vuole morire È fuori Testo a letto Io inserisco la moneta dentro Ah Il water Capito la storia Cosa è il water Un water Secondo te cosa potrebbe essere un water Un water Con la musichetta di sottofondo Ehi, Prussia E cosa sono Oggettivi da comprare con le monete Japan run E quello che mi torna addosso Ok, mi sa che stavolta muoio Skill Course Ok, mi sa che dovrò andare Fortunatamente di skill Altrimenti qua muoio Ma hai già trovato in Italia Japan è morto Ah, sei morto Perché tu hai di Japan Comunque abbiamo trovato il cibo Adesso lo portiamo da tedeschi Ok Cos'è che devo fare? Ok, scappa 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 Scappo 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 Cos'è che devo fare? Sì, ma mi segna che Japan è morto Nel mio punto Ho la chiave della stanza da letto Che non è questa Come faccio adesso che Japan è a 0 HP? Slocked Qual è la stanza da letto? Eh, saprei Non ve lo dire Ok Io vado adattavo al cesso come dicevi tu Cosa c'è tanto da fare? Trovata Il mio me è più figo Cioè, il cesso è Oddio, mi ha tagliato No, il cesso è un negozio Che dopo questo ho visto tutto Basta, buttiamo soldi nel cesso Non sono capito Eh, eh, sei What the hell? Oh, però non compro niente Dimmi che c'è ancora qua sotto Lo stronzo in grigio No, ancora qui lo stronzo in grigio Germany Germany, dove sei? Mi servi? You can't be 100% sure Vabbè Vuole mangiare C'è Germany Mangia Mi sei bloccato Non si muovono più Cazzo devo fare Adesso vedrai Ok, auguriamo una buona morte Ad Alete e Assassin Tra 3 2 1 Ah Ciao Vaffanculo Sei uno stronzo Non dovevi fare il conto alla rovescia Cazzo Lol Oh, Germany si è unito al mio party Grandissimo Playing Pl Ma perché sono morto? Ok, togliamo tutto l'equipaggiamento che ha addosso Sto stronzo di un Germany E lo diamo a Java Come cazzo ho fatto a morire? Non Cazzo Non Dove cazzo devo andare? Ah, ah, non te lo dirò mai Io volevo rubare l'equipaggiamento di Germany Ma non ho potuto Che vaffanculo Che cazzo devo fare? Merda, rosa Il boccato riposa Sì, ma io ripeto Ho già pan morto Come cazzo faccio adesso io? Cioè, ci sarà un modo per riportarlo in vita? Tan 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 Non è che mi sono perso qualcosa leggendo, vero? Potrebbe essere Ma non te lo dirò come si va avanti Tan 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 Ok, andiamo a salvare il marshmallow Chi è qui? Oh, calma, è io Oh, è tu, Japan Ah, scusate Sei benissimo? C'è un monstro Io lo ho detto Ah, un giro starko, nascido, con il colpo di scuola È vero Puoi evitare di leggere, altrimenti... Sì, però se non le... Hai una pronuncia che fa cacare il kaisa Sì, lo so Boh, posso dirti come cazzo si fa? Te lo devo dire io Chiudi la porta! Come cazzo faccio? Ormai sono entrato Una volta che sei entrato ti giri verso la porta e gli parli Io c'ho ancora già... Morta, come va la vita? E io ho già... È in mezzo la pappardella Io continuo a avere Japan morto E questo che continua a non capire come cosa È zero punti vita Dagli da mangiare una polpetta di dio Non posso dagli a mangiare Morirò È morto, è morto Dice che è morto Vabbè, bug Sono morto Siamo morti tutti Devo trovare un tools Pl-A-N-G Cazzo vuol dire pl-A-N-G Ah, playing! Capitano ovvio Senti, come cazzo porti in vita... Siamo già morti due volte Io devo trovare la Oni Sì, l'età Oni Per vedere che cazzo c'è visto che non ho vita L'età Oni Mi mettiamo da me Vabbè, leggiamoci tutto Facciamolo andare a velocità Di Schumacher Vabbè, vi andatemi a incontrare le tavone e vedere che cazzo succede Senta verità Il capo di questo gioco è che non ti appare le tavone di colpo senza un perché Ah, ti appare di colpo? Non ti appare Ah, che bello Quindi posso stare tranquillo mentre giro per casa O almeno credo Cini-Shu? Si può bocca a drento L'età Oni è davanti alla porta Sto cercando di sfondarla Ma io gli farò la camera mia Si sente fuori Devo trovare un oggetto per Liberare il coso Russia si è unito al party Parapapapa Parapapa Adesso vedrai questo In tutto si continuano a cercare l'oggetto che potrebbe servire Oddio! Ecco E' inculato Oh, ce l'ho davanti, lo sto per killare Dove cazzo sarà sto tools? Quindi serve sto coso per liberarlo Good griff? Si, dice anche il good griff C'è un griff Ah, è un griff Dove cazzo devo andare a trovare sto tools? Sto coso per liberare il coso Il tizio Cazzo rola, mi sta per morire Japan A me è morto Japan A me è un po' di potere C'è nishu Si può un bocca a drento Può cagar a drento? Si può cagar qua dentro Oh, ma cazzo, mi sono ricaricato ormai Non posso ricaricarmi una vita Merda, blu Rosa, multicolor La merda quant'è bella Madonna, mi fa paura sto coso Guarda, c'è qualcosa di poterebbe tornare inutile Non mi pare Usciamo E credo, poi è anche veloce Perché non è che è a turni È chi fa più veloce Esatto Una porta Yeah, sono salito di livello Cazzo, corri via! Ed ecco che Ale della stati viene inculato per la quindicesima volta Ormai è un'abitudine Ma ci sarà qualcosa che devo interagire? Gira E che a me hanno dato l'oggetto No Perché sti versi Corri cazzo, corri corri, corri Lo so che ho detto, ma corri, corri, corri Germania Napoli Russia, Prussia Armadio Non funziona Questa è la fortuna dove la Germania è È molto solid Hey, West Oh, questa stanza non l'avevo vista prima Già, Pantone Up is even Middle is earth, down is hell Sta roba mi piace Questa è una scelta di fissi Ma scusa, siamo in tre Perché non inculiamo le taoni? Perché non ce l'ho Ho trovato un pezzo di carta Piece of paper Che fare? Un piatto Che cazzo devo fare? È tornato in alfa Just because the B doesn't mean to me Ah, ho capito Vabbè Allora, dice che sopra è il paradiso In centro è la terra E giù è l'inferno Cosa scegliamo? Germania Inferno Ah, si è rotta la Oh, lo Elu Un buco Che cazzo devo fare adesso? Un buco Che cosa sta facendo il mio personaggio? Oh, merda È caduto al piene di sotto Come un idiota Un pianoforte Ok, perché il pianoforte Mi ricorda brutti momenti con la oni Che bello Sto suonando il piano Eh, stai suonando il piano Poi ti appare all'improvviso Ti appare all'improvviso Come su a oni E diciamo che Che bello Sono bravissimo Suonare il piano Grande Japan Sono figo E da dietro gli apparve Leta oni Non è apparso No No, apparirà adesso Stanno in sicuro Succede sempre così Nei giochi così Bala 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 Ragazzi Io stoppo qua per sicurezza E riparto dal vecchio salvataggio Perché stiamo francamente andando in giro con un Japan morto Non è che mi ispiri tanto Ma stai Ho Japan morto Quindi interrompo, carico il vecchio salvataggio e ci rivediamo qui Bye bye Ciao gente Ciao gente